buonasera a tutti. Allora, noi facciamo adesso una canzone che diversi anni fa mi ha dato un grosso successo. E la canzone si intitola La sorella di Sasà. Di un amico conosciuto una settimana fa, una guaglione con una vesta curta, non appena va la buona parte, ma ricetta viene nel salotto, sono la sorella di Sasà. E la figlia è bene stata tutta provocando Cicci, Cicci, sta fuggendo un po' fatta che mi aveva tratto. Cicci, Cicci, con la posa di un artista per un'intervista. Cicci, Cicci, stava a te bene, mi stava a favore. Stavo a mare con la comitiva di Sasà, tutta insieme vai a mare a sole, e Marita senti il pallo, con un'aria tutta malandrina, ma portata rita la rapina, dove all'ombra c'era la bambina, e me la voleva presentare. Ah, che la fine bene sta, tutta Cicci, Cicci, sta fuggendo un po' fatta che mi aveva atterrato. Cicci, Cicci, con la posa di un artista per un'intervista. Cicci, Cicci, sta mettendo bene, mi stava a favore, che la figlia è bene stata tutta provocando. Cicci, Cicci, quando fa che casca morta, ma guardate storto. Cicci, Cicci, poi pronta la disponenza di sé, chi pensa. Cicci, Cicci, tutta questa confidenza è la famiglia. Grazie, grazie. Salvatore Minopoli e la sua chitarra. Premiamo anche Salvatore Minopoli. Sì. Fotoreport. Ok. Grazie, ciao. Grazie a te Salvatore, alla prossima, ciao. Ora Anna D'Angiò con Cente Catene, Come bella stagione. Anna D'Angiò. Grazie, buonasera.
Buonasera. Grazie, grazie. Posso chiedervi un applauso per due anniversari che Napoli amava e che la vostra presenza stasera stava onorando la loro grandezza? Sì, e beh, facete l'applauso tra me. Ok. Allora, il primo grande applauso va ad una signora di anni 184. Ehi, la piedigrutta. Va bene, tutti quanti si sono apparati subito. La piedigrutta. Madre di tantissimi capolavori canori, fra cui O Solo Mio. O Solo Mio è nato in una piedigrotta. Come è nato Funiculì, Funiculà, i Spingle francesi vengono dalla, partoriti dalla piedigrotta. È chiaro? Quindi O Solo Mio di Capurro di Capua, che da 135 anni, scusate, che da 135 anni ha inzuccarato e continua a inzuccarare i cori degli innamorati del nostro pianeta, O Solo Mio. Pensa che non è una cosa che la sto dicendo io. Poi lo devo dire, la c'è una forza, perché sennò non faccio fuori ruffiane, però io dico che i pionieri come Ciro Giorgio vanno applauditi in un modo enorme per i sacrifici che fa e per gli sforzi per questa benedetta canzone napoletana che ci stiamo mettendo sotto i piedi e che l'ha mai sa in aria, ok? Dobbiamo ritornare alla nostra canzone napoletana, anche le altre culture, ma la canzone napoletana lo voglio bene. E tu piangi la tele con Marolo, con Pipa, carica, che bella saporita, saporita, non apodimo tanto. È chiaro? Dunque, spero che unitamente a Viviana Cozzolino, Francesco Luzzi, Maria ed il maestro Claudio Esposito, un po' che zucchero saremo in grado di dare però anche noi, cantando proprio un solo video. Un po' che zucchero, non lunga, non ti ha dato tutto il tempo. Bella cosa, una giornata di sole, un'aria serena dopo una tempesta, poi l'aria fresca pare già una festa, che bella cosa, una giornata di sole. Nell'astra da finestra sua, una lavannara canta e se ne avanta, e potramente torce canta e spanna, luce nell'astra da finestra sua. Thank you.
ma venne quasi una malinconia. Sotto la finestra sua restarì, quando fa notte e io sulla sonna scena.